5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, sinistra 5, lascia, per Array, sinistra 3, più tieni, in ritardo a poco, destra 3, lascia, 30, sfiora, sinistra 3, 70, ritardo a poco, sinistra 5, tieni, tornante destro, 100 a vista, Array, destra 3, meno meno, 50 destri, sfiora, sinistra 3, gira poco, per destra 5, corta 50, destra 3, più, in sfiora, sinistra 3, più, due tempi, lascia, per Array, sinistra 3, lunga gira, Array, 3, lunga gira, in sfiora, destra 3, più, in ritardo a tornante sinistro, In, affinerei, ritardo a poco, destra 2, gira, ritardo a poco, affinerei, il 2, gira, 50, sfiora, sinistra 5, 70, sfiora, destra 4, gira poco, lascia, 100, Entra, sfiora, sinistra 4, lascia, 100, ritardo a molto, sinistra 5, lunga, tieni, corda, intornante destro, 50, sinistra 5, corta, per destra 5, corta, in sinistra 5, corta, 70, destri, agli alberi, sinistra 4, meno, gira poco, lascia, Per sinistra 4, tieni, sfiora, destra 4, per destra 5, corta, 50, destri, ritardo a sinistra 4, chiude, arrocio apre, 30, destra 2, 50, sfiora, sinistra 5, 30, destra 2, più, in sinistra 5, corta, 50, ritardo a poco, sinistra 4, lunga gira, In sfiora, destra 5, corta, 70, sfiora, destra 5, corta, per sinistra 4, tieni, in destra 3, lunga, tieni, corda, in sfiora, sinistra 3, lascia, subito tornante sinistro, 3, lascia, subito tornante sinistro, in destra 2, più, gira, per ritardo a molto, sinistra 3, lunga, chiude arrocio, ritardo a molto, 3, lunga, chiude arrocio, 30, sfiora, destra 5, vai, 50, Ritardo a destra 4, meno, chiude arrocio, in ritardo a poco, sinistra 4, sfiora, destra 5, lascia, per destra 4, più convinto, vai, 50, destri, sinistra 4, tieni, subito tornante destro, Sinistra 5, corta, 100, sfiora, sinistra 5, 50, sfiora, destra 5, corta, in ritardo a poco, sinistra 5, vai, 70, sinistra 5, corta, in ritardo a poco, destra 4, tieni, subito tornante sinistro, 4, tieni, subito tornante, In destra 5, corta, vai, per sinistra 5, vai, in destra 5, lunga, lunga, vai, 100, sfiora, sinistra 5, corta, 70, attenzione, R, ritarda molto, destra 3, lunga, lunga, gira, entra la pianta, impostala bene, 3, lunga, lunga, gira, entra la pianta, in ritardo a poco, sinistra 5, lunga, vai, due tempi, Per destra 3, più, tieni, in sinistra 3, più, 30, allo spiazzo, tornante destro, tornante, in sfiora, sinistra 5, lascia, 50, ritarda, sinistra 4, chiude il rail, apre 5, 30, destra 4, più, tieni, tornante sinistro, peggio di 10, per ritardo a destra 3, lunga, gira, ritardo a 3, lunga, gira, per a destra 2, chiude, 2, chiude qua, 70, sinistri, alla stagionata, a destra 3, più, tieni, in sfiora a sinistra 4, meno, lascia, per sfiora a sinistra 5, in ritardo a poco, destra 4, lunga, lunga, tieni corda, in sinistra 5, lunga, lunga, vai, per ritardo a sinistra 5, lunga, tieni, corda, 30, destra 4, tieni, subito, tornante sinistro, subito, tornante, per destra 5, lunga, lunga, vai, lascia, 30, sfiora a destra 4, più, lascia, 70, sconnessi, sfiora a destra 5, corda, 30, attenzione a destra 3, più, con vento, sfiora, giù in fondo, sfiora a destra 3, più, convinto, per destra 3, chiude, poco, 3, chiude, poco, 50, sfiora a sinistra 5, in ritardo a poco, destra 3, più, chiude, poco, in sinistra 3, meno, tieni, per destra 3, gira, poco, in ritardo a poco, sinistra 4, più, sfiora a destra 5, corda, vai, 50, tornante destro, tornante, 30, sfiora a sinistra 4, più, per destra 5, vai, 50, destra 5, tieni, sinistra 3, più, gira, lascia, subito, per attenzione, ritarda, sinistra 5, lunga, lunga, tieni, convinto, questa è in posta la, 70, sinistri, ritarda a poco, destra 3, più, tieni, in ritardo a poco, sinistra 4, 70, 50, sfiora a destra 4, più, 30, all'albero, attenzione, ritarda, tornante sinistro, tornante, 100, al re, tornante destro, 100, allo spiaggio sfiora a sinistra 3, per destra 4, 100, sinistra 3, più, corta, sfiora a destra 4, sfiora a sinistra 4, per ritardo a poco, destra 4, lascia, per attenzione, destra 2, la staccionata, in sinistra 3, per abilio, destra 1, 30, sinistra 1, destra 4, più, vai, in sinistra 5, corta, 30, alla casa sfiora a destra 4, 50, a rail, sfiora a sinistra 4, più, per destra 5, ritardo a poco, sinistra 4, meno, due tempi, vai, in sinistra 5, sfiora a destra 3, più, in sinistra 4, lunga, lunga, vai, per destra 4, tieni, ritardo a poco, sinistra 4, vai deciso, vai Paolo, dai, 50, sfiora a sinistra 5, in sinistra 5, lunga, vai, 70, sfiora a sinistra 5, vai, 100, a fine muro, destra 2, gira, in sinistra 2, gira, peggio di 20, in sinistra 2, gira, 100, ritardo, ritardo a sinistra 4, lunga, no, per ritardo a destra 3, chiude, ritardo a 4, lunga, per ritardo a destra 3, chiude, occhio, senti se si sta, in ritardo a sinistra 3, meno, per sfiora a sinistra 5, vai, 50, attenzione, ritardo a poco, sinistra 3, gira poco, in ritardo a poco, destra 3, chiude poco, 3, chiude poco, 50, sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5, per destra 5, in corda lascia, lo spiazzo, destra 3, meno, gira, sembra di no, destra 3, meno, gira, 30, destri, sfiora a sinistra 3, chiude poco, in destra 3, più 30, sfiora a sinistra 3, più, stai concentrato, per destra 5, in sinistra 5, 50, sinistra 4, tieni, per ritardo a poco, destra 3, 30, sinistra 5, lunga, vai, 50, al muretto a destra 2, più, in sfiora a sinistra 4, per all'albero, sinistra 4, tieni, 50, destra 3, meno, in sinistra 4, meno, per sfiora a destra 4, 30, sinistra 5, tieni, attenzione, in destra 3, meno, in sinistra 4, più, per destra 5, corta, in all'assagionata, sinistra 3, più, tieni, corda, convinto, 30, destra 3, giro poco, in ritardo a moto, sinistra 4, scende, in destra 4, meno, 30, sfiora a sinistra 5, in destra 5, 50, attenzione alla casa, sinistra 3, meno, gira, chiude, per destra 3, apre 4, 50, sfiora a destra 3, meno, in ritardo a sinistra 3, arrei, l'attenzione, chiude molto 2, occhio a questa qua, chiude molto 2, subito a destra 4, per sinistra 3, meno, chiude, 30, destra 2, più, per l'assagionata a ritardo a sinistra 3, scende, chiude, poco, all'albero, per destra 5, corta, 30, destra 4, in sinistra 3, più, vai, deciso, per destra 4, meno, lunga, per sinistra 5, corta, in destra 2, gira, sporca, va più cattivo, eh, per sinistra 3, meno, sporca, per ritardo a sinistra 4, per destra 4, più, tieni, taglia, in attenzione, sinistra 3, meno, 3, meno, per, oh, destra 4, taglia, sinistra 4, meno, subito, sfiora a destra 2, chiude, in, ritardo a poco, sinistra 3, gira, tieni, corda, per destra 3, gira, 30, palo, c6, 30, ritardo a poco, sinistra 4, gira, in destra 5, tieni, per sinistra 2, più, gira, veloce, vai, 2, più, gira, veloce, vai, 50, sfiora a destra 2, sfiora a destra 2, 30, ritardo a poco, sinistra 3, meno, meno, tieni, in, sfiora a destra 3, per ritardo a poco, sinistra 4, lunga, vai, in, sfiora a destra 4, meno, per, attenzione, ritardo a poco, sinistra 4, lunga, tieni, corda, più, della pianta, in, destra 5, corta, array, sfiora a sinistra 3, array, sfiora a 3, in, destra 3, corta, per tornante destro, 30, sinistra 4, per destra 4, meno, per, sfiora a sinistra 3, più, in, ritardo a poco, destra 4, lunga, lunga, vai, 50, ritardo a poco, destra 4, più, tieni, attenzione, bastarda, in, scivola, sfiora a sinistra 3, scivola, sfiora a sinistra 3, in, sinistra 2, gira, 30, destra 5, lunga, vai, per destra 4, due, tempi, tieni, corda, in, sfiora, attenzione, sinistra 3, meno, chiude poco, 3, meno, chiude poco, per, ritardo a poco, destra 4, meno, meno, lunga, para, destra 5, corta, 50, sinistri, destra 3, deciso, 3, deciso, qua, 50, fine, muro, sfiora a sinistra 3, più, lascia, 30, sinistra 5, corta, 50, al muro, ritardo a poco, destra 4, meno, tieni, per, ritardo a sinistra 4, attenzione, chiude 3, array, umido, scivola, in, attenzione, ritardo a poco, destra 4, tieni, in, sinistra 2, sinistra 2, per, ritardo a destra 3, chiude 2, occhio, chiude 2, occhio, 30, ritardo a poco, destra 4, 30, tornate a sinistra, in, sinistra 5, corta, in, sinistra 4, gli sfiora a destra 3, più, 30, gli alberi in, ritardo a sinistra 2, gira, gli sfiora a destra 4, per, sinistra 5, tieni, subito tornante a destra, 50, daglielo un colpettino, sfiora a sinistra 2, per, ritardo a poco, destra 2, gira, 30, destri, tornante, sinistro, tornante, 30, destra 5, corta, per, sinistra 3, tieni, subito tornante a destra, 50, destra 4, tieni, subito tornante a sinistra, siamo un po' più veloci, così, destra 4, tieni, subito tornante, in, destra 5, 100, attenzione allo spazio, destra 4, meno meno, 30, attenzione, ritardo a sinistra, 2, gira, occhio, in, tornante destro, freni come siamo, 50, ok, ritardo a tornante sinistro, gli sfiora a destra 4, per, sinistra 2, tieni, subito tornante destro, 2, tieni, subito tornante, apre 3, 2, tempi, il sfiora a sinistra 3, meno, 3, meno, per, sinistra 5, corta, 50, destra 4, per, destra 4, in, sinistra 5, per, destra 4, 30, attenzione, sfiora a sinistra 3, meno, lascio, chiude subito tornante, chiude subito tornante, in, destra 4, corta, in, sinistra 4, corta, in, destra 3, meno, in, ritardo a poco, sinistra 3, chiude, in, destra 3, meno, per, ritardo a poco, sinistra 3, tieni, subito tornante destro, 30, destra 3, più, gira, scivola questa, in, sinistra 3, meno, per, ritardo a poco, destra 3, meno, meno, due, tempi, due, tempi, sfiora a sinistra 3, più, per, sfiora a sinistra 4, in, destra 3, gira, chiude, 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 sfiora a sinistra 3, meno, 30, ritardo a poco, destra 3, lunga, gira, 50, a muro, sinistra 4, convinto, in, destra 4, 50, attenzione, tornante, sinistro, attenzione, tornante, per, destra e sinistra 5, per, sfiora a destra 4, vai, 70, molta attenzione agli alberi, ritardo a sinistra 3, lunga, gira, tieni, corda, in, destra 2, in, sinistra 2, gira, due, gira qua, in, sfiora a destra 3, tieni, in, sinistra 3, tieni, in, destra 2, per, attenzione, sinistra 2, gira, chiude, questa che viene 2, gira, chiude, in, sfiora a destra 2, gira, per, ritardo a poco, sinistra 3, più, lunga, tieni, chiude, poco, ritardo a poco, 3, più, lunga, tieni, chiude, poco, sfiora a destra 2, lascia, per, ritardo a destra 2, lunga, gira, chiude, Intornante sinistro Intornante 50 Sì ora sinistra 2 più Per sinistra 4 No chiude 3 lunga per tornante destro Per tornante destro 70 Ritarda molto destra 3 lunga tieni Ritarda molto 3 lunga tieni Intornante sinistro In destra 5 corta in sinistra 2 chiude 2 chiude per tornante destro 50 Agli alberi attenzione destra 2 gira chiude chiude In sinistra 3 3 apre 4 vai 30 Attenzione destra 2 gira gira apre 2 gira gira apre 30 Sinistra 2 più chiude Per ritarda destra 3 gira tieni Subito tornante sinistro Gira tieni subito tornante Cosa? Per sinistra 3 più lunga tieni corda In destra 2 gira Occhio a questa che è quella di prima In sinistra 3 meno Per sfiora destra 4 30 Agli alberi attenzione destra 2 gira Andra Per Per Pro Grazie a tutti.